5, 4, 3, 2, 1, mola! 80, al cartello sinistra 6, 10, allarga sinistra 4 più tieni, in destra 4 più veloce lascia, 10, destra 2 vai, 60, al tetto sinistra 2 meno apre 4 più più, in anticipa tornante destro, per sinistra 4 lascia, al muro diventa 2 meno, 20, destra 4 più, 20, al palo, bivio, destra 1 meno, 40, allarga sinistra 4 più più, per destra 2 meno vai, 50, al palo, destra 4 più più tieni, in fila sinistra 4, 30, sinistra 6, e destra 4 vai, in sinistra 6, taglia, e destra 6 tieni, e sinistra 5 più veloce, per al palo, destra 2, e sinistra 3 più apre vai, e sinistra 6 tieni, in destra 2 meno, e sinistra 2 tieni, e destra 2 meno, 30, sinistra 6, in destra 6 strettoia, alla casa, sinistra 2 meno gira, 2 meno gira, e destra 2 meno, 2 meno, 20, sinistra 6 lunga, in destra 5 più pela, 30, al palo sinistra 4, per al rail, destra 6 lunga, indosso frena, destra 2, e sinistra 5 lascia, alle gomme diventa 4 lunga, 50 vista, al muro, destra 3, e sinistra 4 più più vai, sinistra 4 più più vai, 20, ritarda, destra 4, participa i bidoni, sinistra 3 più, 3 più, e sinistra 6 pela, 30, adosso vai, 20, a rovescio a destra 4, veloce, e sinistra 4 chiude, subito a destra 2, 30, sinistra 4 più gira, continua 6, 40, al cartello tornante destro, sinistra 5 più più, e destra 6, 20, destra 4 più gira, segui il muro, 4 più gira, segui il muro, subito, sinistra 2, e destra 4 corta, in destra meno, destra 4 corta, e sinistra 6, 50, al sasso, destra 6, 20, al rail, tornante sinistro, 20, tornante sinistro, in, tornante destro, destra 4 più tieni, subito, tornante sinistro, e sinistra 6, tieni, in, tornante destro, e sinistra 6, e ritarda, destra 4, tonda, lascia vai, in destra 6, allarga per rail, destra 3 più, 3 più, sinistra 6, e in paretti, sinistra 2, apre, e sinistra 6, tieni, in destra 4, no, e sinistra 4, e destra 6, tieni, in, tornante sinistro largo, e ritarda molto, destra 4 più, apre, vai, 20, destra 2 più, su ponte, continua, 6, in sinistra 6, 30, sinistra 6 meno, in destra 6, 10, sinistra 4 più, per destra 6, lunga, 20, sinistra 6 tieni, sinistra 4 più, e destra 4, e sinistra destra 5 più, e sinistra 6, e destra 5 più, no, in sinistra 5 più, 10, anticipa sinistra 4, e destra 4, e sinistra 2, meno, gira, 40, destra e sinistra 6, e destra 5 più, lunga, e fine re, sinistra 3 più, lunga, lunga, vai, 3 più, lunga, lunga, vai, 20, destra 6, continua, 4 più a rosso, subito sinistra 4, e destra 4, 150 vista, all'albero, ritarda sinistra 4, ritarda sinistra 4, in destra e sinistra 6, e destra 5, corta, in sinistra 6, 30, all'albero, pianta, sinistra 4, in destra 6, 20, destra 6, 30, vai, a re, destra 6, destra 4 più, corta veloce, se non ci sei, te non è il mio colpo, io, 4 corta veloce, 20, destra 6, e sinistra 5 più, stai largo, lo specchio diventa 5, stai largo, lo specchio diventa 5, 30, ai bidoni, destra 3, vai, 20, oh, 6, e ci sono, lunga lunga, strettoia, e al blu, sinistra 1, meno, 1, meno, sinistra 6, lunga lunga, 80, ma ha ingannato un accenno, tranquillo, ai bidoni, sinistra 6, pila, in destra 6, bravo, destra 6, 80, c'è la pecca, eh, vai allora, sei arrivato lungo, destra 6, 30, alla pianta, destra 2, più, e sinistra 5, più lunga, 40, sinistra 6, tieni, e destra 6, lunga lunga, 30, sinistra 4, più, 4, più, e sinistra 4, in destra 4, lascia, vai, continua 5, più, e sinistra 6, in destra 6, 60, barriere a sinistra, sinistra 5, destra 5, per vivio, sinistra 4, vai, cartello, sinistra 4, tanto veloce, e destra 4, più, allarga, alla pianta, chiude 3, chiude tra la pianta, qui, e anticipa, sinistra 4, veloce, vai, in destra 6, 200 vista, al palo, sinistra 2, larga, vai, e ritarda, destra 2, più veloce, apre, e sinistra 6, e destra 5, più lascia, in destra 4, più corta, velocissima, 40, sinistra 6, allarga, in sinistra 4, più, e 4, destra 4, più lascia, 20, a cartello, sinistra 4, più veloce, e sinistra 5, più lunga, destra 6, vai, fine, e carl, muti, Grazie a tutti.